Eccoci, siamo ulteriore tappa Emanuela, quindi dal mare un po' saliamo, no? Sì, arriviamo alle colline di Treviso, la agguerritissima delegazione di Treviso che insomma Molto guerrita già adesso in questa preview ci sì, ha dato alcune indicazioni sì. molto interessanti. Ma loro sono molto bravi a confezionare sempre dei racconti bellissimi, perché abbiamo un delegato che insomma si sa, Unico. che è qui con noi, Vladimiro Gobbo. Eccolo qui, ciao Vladimiro. Eccoci come qua, stai? Bene? buongiorno a tutti. Benissimo, benissimo, grazie. Allora, Sì. mi hai detto prima che fate qualcosa di particolare perché in qualche modo volete vincere quando Verona si ritirerà. Esatto, abbiamo capito questo, che ormai non si vince con Verona perché sono indiscutibilmente i migliori. Giocano in casa. Esatto, abbiamo lasciato i risotti pirotecnici per ritornare al territorio ed è stato veramente un privilegio ritornare con l'antica trattoria da Righeto. Il mio nonno mi portava a mangiare lì quando dovevamo festeggiare, perché sono specializzati da sempre in una tipicità che però non abbiamo voluto comunicare nel titolo, nel nome del risotto, perché può mettere un po' a disagio, dell'anguilla. Può trarre in inganno, perché l'anguilla per certe volte... Esatto, ci sono degli snob, anguille, rane, così sono lumache, non vengono, quindi non l'abbiamo comunicato, ma di fatto è una specialità dell'antica trattoria di Righeto che è affacciata quasi sul Sile, il fiume da risorgire più grande d'Europa che abbiamo appunto noi qui che abbiamo a Treviso, e quindi è poi un risotto classico un po' rivisitato grazie a Marco che è lo chef e Andrea che poi è il titolare. Abbiamo due ospiti, ce li vuoi presentare? Due protagonisti, certo. Marco, lo chef che ha anche creativo con, non vorrei dire no, come dire, creatività legata al territorio, ecco. Però in effetti ci ha messo del suo e ci ha messo del suo anche Andrea Costa che è il titolare, il nostro collega sommelier tra le altre cose. Sommelier, partiamo dal sommelier. Allora, com'è stata questa chiamata in campo da parte di Vladimiro? Beh, c'è stato dietro un po', ci ha detto ragazzi ci serve un risotto fatto bene, obbligati, esatto, ci vuole un risotto fatto bene, un risotto che rappresenti la nostra cucina e noi ci siamo voluti mettere in gioco. Hai passato la palla. Ho passato la palla a chi sa cucinare perché... È chiaro. Allora come sono state le dritte che ti ha lanciato Vladimiro? No, io ho passato delle dritte, Vladimiro. Chiaro. Lui già si era impossessato dell'idea. Abbiamo una buona materia lì per quanto riguarda il fiume. Un buon brodo, tecniche semplicissime, ci proviamo. Manuela, torniamo un po' anche al vino, no? Cosa abbiamo di abbinamento qui? Beh, abbiamo un vino del territorio. Si tratta di un incrocio Manzoni, quindi è una stella del territorio trevigiano, quindi Vladimiro molto bravo anche in questo caso a creare rete, a fare rete e a mettere tutto in fila per esaltare al massimo quella che è la tradizione, come appunto il progetto di questo risotto. Quindi io direi chiudere in bocca al lupo. Grazie, crepi il lupo e forza Treviso. Una prossima vittoria nei prossimi secoli. Esattamente. Prendiamo la cittadinanza. Benissimo. Bene, quindi continuate a seguirci, noi andiamo avanti. Adesso io vedo qui un padovano che ci sta osservando, quasi quasi andrei a vedere cosa ha preparato Padova. Anche Padova molto agguerrita. Molto agguerrito, benissimo. Stop.